Amici, buongiorno, bentornati a quella bellissima rubrica dei dialetti, proverbi dialettali e quant'altro. Oggi andiamo ad esaminare una frase prima molto ricorrente, cioè è questa: a chi ci fedi al e a chi ci fedi manca la gallina. Era riferita a chi era molto fortunato, cioè qualsiasi cosa si applicava gli riusciva tutto bene, e altre persone invece sfortunate, pur mettendo tutto il loro entusiasmo, la volontà e l'applicazione, gli andava tutto storto. E quindi questo a chi ci fedi alle e a chi manca la gallina era rivolto al fatto che a chi il gallo deponeva l'uovo e a chi non lo deponeva nemmeno la gallina. Questo fedare, quindi partorire, perché viene dal latino, voi pensate che è rimasta dal latino fetus, cioè parto, partorire, e viene applicato solo il feto nel grembo materno, però a livello di nascita in tutti gli altri animali l'unica che ha questa indicazione è appunto quando la gallina partorisce, cioè quando depone l'uovo. E infatti era molto solito prima, quando c'erano gli animali da cortile, dire ai bambini o a chi era incaricato di quelle mansioni: va a vedere se è fedata la gallina, cioè vai a vedere se la gallina ha deposto l'uovo. Quindi vedete che il dialetto nulla è a caso, ma rimane quella che era una delle lingue più antiche del nostro territorio. Grazie amici, alla prossima, ciao!